è dedicato a casa Shakespeare, ma poi è dedicato a un amore. Oh, delle 12 muse che invoco, mi sia presto consentita la preghiera, ma ancora fatemi sorvegliare la buona bozza di vino che accompagna fin giù il sentimento più fino. C'è una novità dentro i fili di seta delle storie, dentro il severo inverno degli scontenti che finiscono in risse contese. C'è la tecnica artigiana, giorno dopo giorno, che cuce i pensieri e le idee. Si chiama storia, saper narrare. E anche arrivando alla fine della corsa dei corrieri più bradi, non lascia in pace mai la testa come un chiodo di sole conficcato ad oriente che sempre splende. E dove il mito diventa colomba, c'è uno sguardo dietro piatti prelibati in cui affondano le mani più sapienti. È lo sguardo dell'incerta signora certezza, il guadagno che manca. La bottiglia di Xerex è stappata per il gargarozzo di Falstaff. Un trinciato di carne o una battuta sul tagliere prelude alla succulenta crapula della serata, ma sul contrario delle avventure i cavalli scalpitano come se stessero andando all'inferno, e quindi fatemi parlare o vi vada di traverso il boccone più onorevole. Bene, adesso guarderò nel fondo del bicchiere e accetterò il buon viso degli altri o il loro cattivo gioco. Già, e scoprirò così che l'aceto è perfino buono in quelle bettole che espongono le insegne più prestigiose. Sarà come un vivere da ricco sul carro che mi portò alla città. Io ci arrivai straniero, fra stranieri, ma non mi lamentai quando il filo di seta di cui tieni tu il capo fu abbastanza lungo perché io intrecciassi qualche storia. Mio padre mi aveva detto: va, figlio, e fatti onore. Ma era un padre misteriosamente buono, troppo, per essere l'unico da seguire. Così me ne detti uno nuovo. Il tempo, Marpione, che mi condusse alla spelonca delle favole per tirare fuori lo stiletto della fantasia. E bisogna avere la calma dei santi quando cerchi, rimestando nei pensieri, il filo che hai dentro e hai dato e che tu tieni. Così sono stato e sarò un poco al riparo delle invidie, divine creature dell'inganno poetico, che spingono sulla strada della contesa per essere buona resa, infine, col capo chino e cosparso della cenere più preziosa, che è il tuo bacio divino, o mio amore, cui allego il testo in cera lacca con tanto di timbro del governo del nulla o del non sono. Sapete, la mia vita si è girata come banderuola di gallo con la cresta un dì, 3 anni or sono, e non fu più la stessa. Ed ora rimarco le tavole del palco e mi sembra di essere in compagnia di fantasmi o sogni, per dire la verità, appesi come peneri, slacci, affranti di una storia di cucitura mal riuscita per la verità. Dirò, se dovessi dunque stasera giungere al fine della mia vita, col tocco del naso, se è lungo, o della bocca, se è una bocca da baciare, che starò sotto le tue sottane. Ma amore, non mi respingere mai se però di un quartino o di un mezzo di quel vino che fa la Francia più ricca e ancor di più la Borgogna, ma nella valli Spullicelle fu nettare di Pullazzella. Voi siete come fantasmi, così sento la voce echeggiare da dietro, quella delle figure che furono fedeli sempre ai dettami dell'oracolo e delle 12 muse, forse qualcuna in più degli altarini sacri dedicati a Poiesis. Ecco, e chiamano sapendo di desiderio, will,
volere. Will, più sospiro che altro, soffio. Will, un desiderio di teatro. Ebbene, lasciacelo, così lascerai te con noi. Non parli da giorni, Will. Forse per te è meglio abbandonarci. Non hai detto niente a noi, i tuoi fedeli scudieri di questi ultimi anni, Will. Hai balbettato una storia di anni perduti, sì, che non ci appartiene, e non sapevamo che dirti, cosa fare. Deliravi, e poi hai cominciato a vedere noi, in noi, come fantasmi. Quanto male può fare il teatro, eh? Quanto male può fare a chi lo ama perdutamente, incessantemente. I miei incantesimi tutti spenti, i miei incantesimi voci, solo voci, anche voi solo fantasmi. Quanto ho dato al teatro, quanto voci che mi aspettano. Chi ha parlato? Io ho parlato? Qualcuno ha parlato? Qualcuno ha attaccato la battuta italiana? Chi ha parlato? Solo un bicchiere di vino in più, per favore, nel gargarozzo di Falstaff, prima della battaglia a morte in Agincourt. Finirò schiacciato, ma non sepolto. Solo silenzio, già. Se tutti facessimo un po' di silenzio, forse qualcosa si potrebbe capire.